I ragazzi che partecipano a Piccole Stelle Cantano che come vi dicevo è un concorso internazionale nella prima regola fondamentale di Piccole Stelle Cantano nata 5 anni fa permetteva ai ragazzi che venivano da altri paesi di cantare nella loro lingua originale e questo è un modo per riscoprire la tradizione e le radici e soprattutto per immergerci anche in altre culture lei si chiama Jasmine Sensvania Butnarin e ha 8 anni accogliamola con un applauso allora Jasmine tu hai una nonna dove abita tua nonna? in Romania in Romania ti piace questa terra? sì cosa ti piace della Romania? mi piace il suo paesaggio il paesaggio della Romania e tu hai deciso di cantare nella tua lingua? sì che canzone ci canti adesso? Flor de Lilia signori Jasmine ma t'acoglatico ma t'acoglatico ma t'acoglatico ma t'acoglatico Un buchet de flori de liliac mi-ai adus la frac Florile in taino mi-au soptit, ca de mine ti-ai indragostit Clipa intalnirii noastre n-am s-o uiti nici cand Un buchet de flori de liliac, castigata si acum la frac Cred ca a fost un sentibil lasat de Dumnezeu Flori de liliac mi-ai adus la frac Si parfumul nostru stii ca pana astazi nu a disparut Flori de liliac mi-ai adus la frac Ca in prima clipa cand abia ne-am cunoscut